Cioè raga abbiamo visto una cosa impossibile Se non c'è via Vi ho visto una cosa impossibile A volte Qua il bar Questo bar qui Vedete Quando si passa di qua Quando si passa di qua Si ho visto un lato Che ha detto ai miei amici Vi rubo Ma io ero dentro la sala Tipo E qua E là sotto E c'è quella macchina posseduta E I miei amici non ci sono andati Perché sennò morivano E poi sono andato là Poi io ci sono andato e l'ho visto Ma non era vicino Era un po' lontano Ma era con un giubbotto Verde E non voleva E' scappato Ma è che noi Noi lo volevo A un po' lontano